Ehi, già vi ho fatto un messaggio! Ciao! Vai alla grande raccorduale, idiota! Ma cosa vorrà mai dire? Dopo tutti i casini che erano successi, l'unica cosa che potevo fare era accorciare i miei capelli. Non potevo fare di più per problemi di verosimiglianza con il logo. Cosa avrebbero detto i fan del Dottor Fran? Le cose avevano preso una brutta piega e io ero qui che tentavo di trovare un'ispirazione nel bagno dove sono cominciati tutti i video. Ho tentato in tutti i modi di camuffare la vera essenza della canzone banale, ma non ci sono riuscito con i live atipici. E maledizione, era il momento di andare da Mr. King e di scaricare perché qui l'aria si fa veramente pesante. Ma si può sapere dove devo andare? Al grande raccordoale, idiota! Sinatra, sono al bar. Ah, anche tu? Ah, eccoti, perfetto. Scusi, buon uomo, questo webcam è raccordoale? Guardi, devi andare a sinistra e ancora a sinistra. Devi fare il cibo. Sinistra e sinistra. Eh, grazie. Insomma, il filo è morto, il gioco a piastrella non si trova, il caso spunghi. Il bruco? Ma il bruco, il bruco è il bruco. Non ci interessa. Certo, tutta questa vicenda necessita proprio di un ruolo tecnico. Giusto, andammi una sigaretta che fa più di tecnico. Sì. Grazie. Adesso ci andiamo a invenzionare. Allora, ti offro un jackpenio, dai. Hola, amigo. Hola, amigo. Hola, amigo. Hey, amigo. Hola. Amigo? Mi ha sobrato demasiado, lo sai? Lo sai, lo sai. Te pido disculpas, hermano. Sabes, Laura, hay que matarte. Matarme? Si lo vas a conseguir, amigo. Hola. Te voy a matar. Mierda. ¿Sabes qué es? Es una cura medieval para tu futuro. No, el plátano, no. Hola, amigo. Salúdame, il bruco. Hola, amigo. La mente è mia. C'era una volta? C'era una volta? Ma chi ha scoperto cosa? Non ti seguo, mi stai mettendo paura. Guarda, non c'è tempo, fidati, non c'è tempo. Mamma, mamma, mamma! è cool